into the pusta world, as we call it. And they became our so-called herdsmen. Let's meet up and have an applause for the Hungarian Chicos Riders! Eccoci signori, allora noi a tutti i nostri Chicos, ormai anche io uso questa parola che in italiano naturalmente è butteri, è molto importante l'armonia tra il cavallo e il suo padrone. Chicos, guardate quante cose riescono a fare, essendo un cavallo, cioè un animale molto intelligente, allora addestrabile facilmente. Ecco, guardate, fanno tutto insieme, quando c'è riposo riposano insieme, quando c'è lavoro lavorano insieme. Takže jazdci na puste sa preháňali na koňoch, volajú sa Čikoši, Čikošovia. Niekedy vlastne panovali nad viac 100 koňmi a starali sa o celé stádo s koňmi. Takže vidíme, že Čikošovia tretvali veľmi veselo. Ed eccoci signori, lo strumento più importante del Chicos, come vedete la frusta, e la frusta è fatta di cuoio, la treccia di cuoio, e questo suono che sentite fa la parte finale della frusta. Hát hölgyeim és uraim, a csikósok, ezek a legények, a puszták urai vigyáztak a méresre, ami akár több száz lovat is jelenthetett, és ezt a karikás ostort használták a lovak hajtásához, illetve ezzel is védték le őket, hogyha kellett. Ladies and gentlemen, as I told you earlier, I mentioned it, these Chicos riders were, and actually they are, the kings of the plains, the lords of the horses. And they used their whips to roll those animals and to protect them from beasts or predators. Eccoci che loro erano chiamati anche il re della pianura della pusta ungherese, perché veramente erano il re, cioè i pastori più importanti della pianura. E far sentire questo suono forte forte ai cavalli era molto importante, perché quando c'era la battaglia e durante la guerra i cavalli non si impaurivano quando si sparavano, perché già precedentemente erano abituati a sentire questo suono. Takže títo čikoši sa vlastne starali o viac 100 koní a oni boli pánmi na puste, museli sa starať o to, aby sa kone nejak neroztrúsili po tej puste, a taktiež museli privykať kone k zvuku týchto bičov, ktorými pieskali ponad ich hlavy, a keď si na to zvykli kone, tak potom sa nebali ani od